Musica Pare che lei sia ancora viva E non grazie a lei Ascolti, il progetto Pyrock è un bombardamento Vogliono bruciare la città Questo lo sapevo già, mi servono i dettagli Eccoli qui, ci sarà una flotta di elicotteri con razzi termobarici Colpiranno per prima la zona rossa, poi il resto di New York Come fa a collaborare con me, James Heller? È un mistero Continua a sognare Beh, dove sono questi elicotteri? Hanno delle piattaforme multiple intorno alla zona rossa La prima è in un vecchio porto sulla riva est del fiume Qu'è? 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 Tutti in fila, effetto domino. Red Ground, quei Bishop. Uno stile sta attaccando gli elicotteri Firehawk. Continua nell'azione, Bishop. Procedere al decollo, fatto. L, mi sente? Hanno schierato alcuni degli elicotteri. Dove si trovano? Nei parchi, nelle strade, una carne vicina. È meglio che si sbrighi prima che colpiscano qualcosa di importante. Farò finta di non aver sentito. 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 Firehawk 1-1, dobbiamo proseguire con la missione. Restate sull'obiettivo, passo. Finta di non aver sentito. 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 Non aver sentito. Finta di non aver sentito. Fare che abbiamo fatto centro. Ti sto inviando la posizione. Distruggilo e distruggerai qualsiasi speranza di ridurre New York a un ammasso di rovine fumanti. Ok, sto riassegnando tutti i ritorzi al deposito munizioni, è la nostra ultima risorsa Basta l'agne e abbattetelo Cazzo, la base va a poco, a tutte le unità, rimpiegate Qui Red Crown, a nullare l'ordine di passazione Basta il culo, Red Crown, a tutta l'unità, po Bravo ragazzo, ah, non dimenticarti degli elicotteri che rimangono Non ballarmi di me, ok Abbiamo perso tutte le unità, Firehawk L'operazione è un fallimento Passare Un fallimento proprio come te, stronzo Chiedilo pure a tua madre Come, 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 come Su, via Per come la vedo io L'ho aiutata E poi l'ho aiutata ancora Mi è debitore Dunque è così che la vede, eh? Sa che è vero Il punto è Lavoriamo bene insieme, Heller James Andiamocene da questo luogo Dimentichi Mercer Potremmo costruire qualcosa di nostro Saremmo una bella squadra, non credi? Non voglio trovarmi tra lei e Mercer E probabilmente mi prenderei qualcosa L'hai trovata? Sai dirmi dov'è Maya? Mi dispiace, James Mi dispiace molto Io le ho provate tutte Heller Ho qualcosa per te Rivuoi tua figlia Vieni a prendertela James, aspetta Il segnale è stato trasmesso su Blacknet Può averlo sentito chiunque E allora? E quindi anche Alex sa dove si trova È una trappola Non puoi lanciarti a testa bassa Lo vedremo James, l'ho localizzato È il quartiere generale della GenTech Come farai? Voglio solo riuscire a entrare Checkmate Qui Red Crown Domanda Qual è la vostra missione? Baccio Spread Crown Vi assicuro che quando avrò finito La Blackwatch non si dovrà più preoccupare di Heller Aspolti Amici Adesso Abbassare Ma Tag 되는i Stagion Di cosa cazzo è fatta questa porta? Rooks, aprimi, bastardo! Lo farei volentieri, Allert, ma Red Crown ha il controllo dell'Union. Se li vuoi, Maya, dovrai montare per entrare qui. Grazie a tutti! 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 Attaccate questi Juggernaut del cazzo! Portateli fuori di lì! Taccata porta! Checkmate qui Fortress 1! I cuccioloni di Eller stanno per sfondare la barricata! Attenzione! Dislocate! Presto! Negativo! Ho una sorpresa per il signorelle! Presto scoprirai che non mi piacciono le sorprese, Rooks! Grazie a tutti! L' oraz... Ho una loro sedia! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ma che cazzo? Grazie a tutti. Tesoro. Papà! Avrebbe dovuto saperlo, Ellen. Se non è con me, è contro di me. Non faccio aspettare altro. James, James, cosa è successo? James! L'ha presa. Cosa? Chi è stato? Quella merda di tuo fratello. Oh, merda. James, fai quello che devi fare. Quello non è il mio fratello. Non più.